ragazzi qua possiamo vedere la presenza massiccia dei cinghiali e poi sentir dire che di cinghiali ce ne sono pochi sicuramente stati da pochi qua come si può vedere dal fango l'acqua che si sta diventando torbida appena passate a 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